Strano che entramo al quit no one jesus, chili di troppo? Chiedete al diatologo di Bobbotka Amici bellini l'ansia è finita, cioè l'ansia continua ma l'attesa è finita, l'attesa è finita si abbracciano questi due giustamente, giustamente, vai forza Vai Elmas, vai Osimen, vai Insigne, eccolo, eccolo, maronna Miepolitano Eccolo, dai anguissone, dai, dai, facciamo sentire i centimetri Di testa, di altezza Bravo Elmas, eccolo, hai l'anguissone Gli applausi con la paura dello stadio Ah, di la re, di la re, di la re Bravo, culi Buono, bravo Fabian Eccolo, eccolo Bravo Politano Bravo Elmas Manolas Mamma mia Dieci minuti di dominio assoluto Tutto con la palla, i calci d'angolo, attacchi, eccetera, eccetera La cappellata del pollo E dai, devi ammonire qua Fabian Dai, dai Dai ragazzi, sfruttiamo qualche calcio d'angolo che ne stiamo avendo tantissimi Provaci Bravo Mamma mia, mamma mia, mamma mia Hanno fatto quello che vogliono 50 difensori del Napoli è arrivato al tiro, quello, è incredibile Mamma mia, il doppio passo di Mario Rui Eh, polità, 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 ma sei un giocatore di serie A Uè, uè Le mani addosso Le mani addosso Se la scarpa si è tolta C'è stato il contatto Ma figuriamoci Mamma mia, Elmas si è marcato a Ozyman Mamma mia, Manolas Elmas La piada come date, eh Eh, proprio brutta, proprio Proprio brutta volontaria Mamma mia Bravo, Siben, hai fatto una magia Però dovete supportarlo Dai Dai, forte, tiro fort Tiro forte No, Mario Rui con le mani in faccia È una tragedia di proporzioni bibliche Mamma mia Incredibile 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 Eh, ha chiamato il fallo a noi È proprio Mamma mia Ci sta, eh Non è che non ci sta Ma chiamali tutti Anche dall'altra parte Perché i contatti uguali Li abbiamo visti Finalmente Finalmente Coolity Rapport Bravo Signori Lasciatemi un like di misericordia Per questo primo tempo amaro Che poi voi già sapete Il secondo come è finito E ne dobbiamo andare a parlare live Ah, monnocci Dai ragazzi Possiamo fare di più Possiamo dare di più Forza Mi dovete dire cosa ne pensate di Fabian Su quest'altro cross a vuoto nel dubbio Nel cieco Nei commenti Cosa pensate di Fabian Ruzzi Commenti tecnici però Non parolacce Attenzione Ocimè Anche perché poi Più lo insultiamo E più segna Mo segna Fabian Ruzzi Lo vedete Ocimè però non simulare Perché poi ti fai la nomea Se non è successo niente Non simulare Un'asse yudender Bravo Anghissà Vedi, vedi C'ha pure il lancio Vedi No, è titolare Inamovibile Anghissà Inamovibile Mo deve tornare Demme Devono giocare Demme Anghissà e Zielinski Fino alla fine del campionato E basta Per me questo non è il rigore Sia chiaro Quello fa il blocco Che chiama il fallo a Kulibali Bernadeschi che guarda solo Kulibali Non guarda il pallone Gli fa il blocco Chiama il fallo a Kulibali Dai Fabian Il giro Politano Sì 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 Così Così A giro E poi Politano A giro E poi Politano Politano Dai E per questo Io ho comprato Cesni al fantacalcio Perché deve fare Una papera al giorno Di destro Poli Dai Il like Per quando i giocatori Mancini Tirano di destro Il like Subito sotto Nel video Bravo Fabian Sì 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 Quanto è stato bravo Chiellini A mettersi davanti Bravo Fabian Dai Te li dico tutti Bravo che ti meriti Adesso Vai Mamma mia Mamma mia Di Lorenzo Devin Mamma mia Mamma mia No Aiù Basta Basta Ma lo vedete Come sta Appesantito Proprio Sia lui Che Manola Mamma mia Provaci un ass Tiro forte Tiro forte Non ti cacca sotto Bravo Semen Bravo Un ass Il calcio spettacolo Bravo Siamo Semen Tira Bravo Bravo La devi tirare Di collo A incrociare Una volta Io a scuola calcio Era l'esercizio Del tirare Di collo A incrociare Tirai Di piatto E uscì Un pallonetto Incredibile Feci un gol Che tutti i compagni Di squadra Si misero a piangere Il mister Venne vicino a me E disse Non esultare Perché non è questo L'esercizio E a Mabri Bravo Zambo Fabiano Fabiano Bravissimo Insigne Bravo Marittiello Rui E chi ha Ti ha Ti ha Tira un gol A kill Maronna Mi E vedi come Pensavo al tiro Ma male proprio Mario Rui Qua Malissimo E meglio Quando tiri in curva Che ha chiamato Spinto Spinto Con le mani Da De Ligt Tra Mario Rui E Fabian Ruiz Là proprio Bravo Fabian Ha provato A giro Buris Tirate forte Che cosa importa Dai Dai Ciucchi Dai Al capitano Serve una mano Da politano O meglio Lozzano Se struppiate Insigne Addio Addios Subito Una volta Una volta che potevamo Vederlo a destra No Anguissone Ha dato il fallo contro Incredibile Cioè quello tocca il pallone No Lo anticipa sul pallone Fallo E Bonucci Che vuole pure il giallo Hai capito Quella è la cosa Bellissima Zielischi Quando Cincischi Eh ma c'è Anguissà Bravo Zielischi Le giocate semplici Adoro Vai Mamma mia Mario Rui Che schifezza Oh Maronna mia Sì Sì Pensavo Mamma mia Proprio Culipali Mamma mia Perché l'autogol Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Adesso lo annullo No Io ho Cesni Nel fantacalcio Proprio apposta Non è successo niente Non è successo niente No Uh le fotografie Vai Culipali Che diventi virale Voglio Ha proprio Kenna Ha proprio Tirato a porto Cioè proprio Boom Proprio con la forza giusta È l'attaccante che ci serviva Per riempire l'aria Nel momento in cui Non si riempie troppo Proprio vai Distinto Adesso non voglio scherzi Non voglio pollame Non voglio pollastri Bravo Simen Così Andiamo Andiamo Lozzano non l'ha guardato Simen Fabian Ruiz Eh Fabian sì Provaci Era stanco Era stanco Strano che entra Malquit No Juan Jesus Chilli di troppo Chiedete Al diatologo Di Bobotka Ah ma qui è rimasto a sinistra Aiuto Eh Ruiz ha giocato sul dolore Bravo Mario Ruiz Passato un'assa a sinistra Interessante Mamma mia Fabian ha fatto una cosa bellissima In un secondo netto Bravo Malquit Così Così Questa ti sei guadagnato una storia su Instagram mondiale Esatto Non ci sono più fazzolettini Eh non ce ne sono Si rilancia C'è Petagna avanti Si rilancia E c'è Coulibaly Eeeh No Oh Spina E' finita E' finita Andiamone a parlare live Dovete mettere 1500 mi piace a questo video Altrimenti non siete tifosi del Napoli Ma no Mi sento di venire meno Me ne vengo meno Me ne vengo meno Ciao Sono Saveria Solida Se arriviamo a 15.000 iscritti su YouTube E' una cosa di cortesia Ma secondo me dovreste seguirlo anche su Instagram Ed Valerio Fluido Fa tutte queste cose credi Sei iscritto pure a TikTok Nienti più Dai Basta Basta Sei cringe Quante cose E' una cosa di cortesia